Grazie E' così che andai da buono, mi spiace Non te ne frega niente dei miei sentimenti, vero? Non voglio vedere in galera tutta la vita, loro e quelli come loro Papà non c'entra niente, è stato messo in mezzo Ma che cazzo di schifo? Se ci denunci per noi è la fine Ma non c'è l'uomo A me senti Io mi sento così cambiata Ma lo è, speciale Pazzo, di che cazzo fai? Di niente Ma tu ci vedi papà tu Vedo, cazzo, cazzo, cazzo Quanto mi farei soffrire? Ci provi, scendiamo Tenmi che con te per sempre, ti prego Noi non ci lasceremo mai, vero? Cazzo, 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 cazzo